Su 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 Scorta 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 Mossa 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 Galleggiante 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 Posto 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 Perché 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 Simbolo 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 Diligente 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 Modificare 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 Introdurre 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 Su Su Scorta Scorta Mossa Mossa Galleggiante Posto Posto Perché Perché Simbolo Simbolo Diligente Diligente Modificare Modificare Introdurre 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 Portafortuna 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 Città Collegare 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 Biblioteca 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 Partire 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 Nevoso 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 Costruzione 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 dipingere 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 combattente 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 tenere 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 portafortuna portafortuna città città collegare collegare biblioteca biblioteca partire partire nevoso nevoso costruzione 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 dipingere Dipingere Combattente Combattente Tenere Tenere Pianta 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 Solitario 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 Taglia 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 Salutare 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 Viaggio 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 Davanti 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 Delete Voi Semplice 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 conservare giù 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 pianta pianta solitario solitario taglia taglia salutare salutare viaggio viaggio difficile difficile davanti davanti semplice semplice conservare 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 giù giù regina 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 fa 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 n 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 pilota differenza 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 ferrovia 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 caldo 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 regina fa fa nome nome significare significare informazione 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 scienza scienza pilota pilota differenza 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 ferrovia ferrovia caldo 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 sentire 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 inquinare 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 nel Nel, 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 invitare, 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 invitare. Bianca Impiegato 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 Mentre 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 Rettangolo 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 Buio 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 Blu Buio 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 Nel Nel Invitare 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 Bianca Bianca Impiegato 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 Mentre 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 Rettangolo Rettangolo Buio Buio Blu Blu Veicolo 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 Elettronico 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 Personaggio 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 Pochi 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 Ancora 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 Dritto Costoso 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 Speciale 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 Attraverso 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 Veicolo Veicolo Elettronico Elettronico Personaggio Personaggio Pochi Pochi Ancora Ancora Dritto Dritto Costoso Costoso Speciale Mostrare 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 Attraverso Attraverso Negozio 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 Come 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 Rallegrare Rallegare Rallegrare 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 Vendere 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 marrone roccia aquilone isola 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 negozio come come rallegrare rallegrare spazio spazio vendere vendere danno danno marrone marrone roccia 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 aquilone aquilone isola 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 quartiere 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 violento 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 e madri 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 madre ricorda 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 studia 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 maschio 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 tu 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 gamba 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 lontano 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 dentista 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 quartiere quartiere violento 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 madre madre ma ricorda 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 vetri accurate Studia Maschio Maschio Tu Tu Gamba Gamba Lontano Dentista Dio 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 Puzare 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 Sciare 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 Assente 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 Salvare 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 Tavola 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 Inviare Inviare Povero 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 Cielo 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 Dio Dio Chiesa Chiesa Posare Posare Sciare Sciare Assente Salvare Tavola Inviare Inviare Povero Povero Cielo Cielo Ragionare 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 Freddo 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 Bello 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 Forte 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 Flare Piangere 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 Credere Terra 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 Caccia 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 Io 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 Ragionare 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 Freddo Freddo Bello Bello Forte Forte Nuovo Nuovo Piangere Piangere Credere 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 Terra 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 Caccia Caccia Io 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 Angelo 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 Nelle vicinanze Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Suggerire. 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 Dai un'occhiata presto presto notte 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 rosa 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 simpatico parco parco angelo angelo nelle vicinanze suggerire suggerire dai un'occhiata dai un'occhiata presto presto notte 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 rosa rosa elemosinare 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 simpatico simpatico parco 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 il giro il giro il giro il giro il giro vacanza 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 gioca giocare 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 La neve. La neve. La neve. La neve. Luminosa? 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 Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. Messaggio. Messaggio. Messaggio Messaggio Fresco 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 Segreto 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 Permettere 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 Il giro Il giro Vacanza Vacanza Giocare Giocare La neve La neve Luminosa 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 Fresco Segreto Segreto Permettere Permettere Giocattolo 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 Friggere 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 A A A A A Vedere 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 Cavallo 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 Miele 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 Proprio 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 poesia bloccare bloccare giocattolo friggere a a vedere cavallo cavallo miele miele proprio proprio giro turistico giro turistico poesia poesia bloccare bloccare dramma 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 appena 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 museo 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 banca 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 gola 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 popolare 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 sembrare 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 pagare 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 riso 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 dramma dramma appena appena museo museo banca banca mite mite gola gola popolare popolare sembrare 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 pagare pagare riso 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 capo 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 costruire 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 mettere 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 Fortuna Favola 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 Albero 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 Kikola Kikola Manifesto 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 Capo Tempo meteorologico Tempo meteorologico Costruire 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 Mettere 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 Fortuna Fortuna Favola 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 Albero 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 Kikola Che cola Ufficio Ufficio Manifesto Manifesto Bottegaio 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 Perdere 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 Ridere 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 Ragazzo Ragazzo Hanke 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 Morbido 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 Cerchio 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 Venire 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 Cucinare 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 Bottegaio Bottegaio Cucinare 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 Anche Anche Morbido Morbido Cerchio Cerchio Venire Venire Cucinare Cucinare Piovoso Piovoso Natura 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 Nato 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 Storico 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 Esame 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 Immaginare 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 Tigre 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 Indiano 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 Intelligente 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 Squillare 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 Saltare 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 Natura Natura Nato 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 Storico Storico Esame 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 Indiano Intelligente Squillare Saltare Vincere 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 Genere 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 Sinistra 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 Presidente Presidente Passaggio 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 Presto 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 Parete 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 Obiettivo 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 Ciotola Ciotola Mais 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 Vincere Vincere OH OK Bal man Pi di Ma 글 Presidente Passaggio Presto Parete Obiettivo Ciotola Mais Mais Nascondere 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 Grande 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 Selvaggio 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 Pesseporto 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 Lento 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 Elattrico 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 Asciutto Asciutto Sicuro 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 Spingere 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 Importa. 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 Nascondere. Nascondere. Grande. Grande. Selvaggio. Selvaggio. Passaporto. Passaporto. Lento. Lento. Elettrico. Elettrico. Asciutto. Asciutto. Sicuro. Sicuro. Spingere. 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 Importa. Importa. Rilassare. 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 Medicina. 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 Orecchio. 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 Cura. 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 far cadere moglie moglie rispetto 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 salute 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 rilassare medicina medicina orecchio orecchio cura cura esempio esempio far cadere far cadere moglie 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 rispetto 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 salute salute artista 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 lungo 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 can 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 caro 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 Opinione Opinione Ritorno Pieno Piano Biglietto Biglietto Nulla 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 Click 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 Lungo Cane Cane Chiaro Chiaro Opinione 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 Ritorno Ritorno Piano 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 Eccellente Eccellente Click Piano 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 Maestro Maestro Incontro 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 Vestito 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 Sito Sito Web Sito Web Sito Web Bene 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 Straniero Straniero Punto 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 Mezzo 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 Senza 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 Maestro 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 Incontro Incontro Sta Vestito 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 Soleggiato Soleggiato Sito Web Sito Web Assonnato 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 Ascolta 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 Programmatore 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 Benvenuto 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 Preferito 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 Telescopio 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 Insieme Prestare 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 Sapone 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Assonnato Assonnato Ascolta Ascolta Programmatore Programmatore Benvenuto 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 Preferito Preferito Telescopio Telescopio Insieme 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 Prestare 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 Sapone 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori banana come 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 essere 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 soldato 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 corridore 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 famoso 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 classe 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 onesto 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 ciclo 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 small come それ lot espere FAMOSO CLASSE ONESTO CICLO CICLO LATO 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 SCIVOLARE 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 NUVOLOSO NUVOLOSO EVENTO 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 PERDERE STASERA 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 UO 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 VENTOSO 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 UO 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 Scivolare Nuvoloso Evento Perdere Stasera Uovo Ventoso Ventoso Gettare Gettare Scusa Pianeta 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 Diventare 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 Fumo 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 ambiente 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 impostato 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 tutti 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 qui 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 raccogliere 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 drago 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 mercato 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 pianeta pianeta diventare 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 fumo fumo ambiente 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 impostato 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 tutti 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 qui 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 raccogliere raccogliere drago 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 mercato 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 angolo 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 forbici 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 buco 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 mattina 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 secchio secchio rifiuto coda coda domanda alimentazione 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 bere bere angolo angolo forbici buco mattina mattina secchio secchio rifiuto rifiuto coda coda domanda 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 alimentazione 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 bere bere a buon a buon a buon mercato a buon mercato a buon mercato inventare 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 avere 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 uomo d'affari totale marcatore marcatore mestissa me stessa me stessa per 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 luci del sole luci del sole luci del sole fratello fratello a buon mercato a buon mercato inventare inventare avere avere uomo d'affari uomo d'affari totale totale marcatore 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 me stessa me stessa per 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 luci del sole luci del sole luci del sole fratello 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 Cuore Rapporto Rapporto Asia Divertente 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 Lieto Lieto Animale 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 Fortunato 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 Posta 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 Ingegnare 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 Bisogno Bisogno Cuore Cuore Rapporto Rapporto Asia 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 Divertente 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 Ingegnare Divertente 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 Maschina Macchina Maschina Machina Maschina Mangina atos Nube Paschina Nube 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 Casco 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 A partire dal A partire dal A partire dal dolorante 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 Itinerario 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 Strada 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 Metà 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 Unastro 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 Ghiglio Ghiglio Macchina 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 Nube Nube Vacchina Casco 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 Asso Casco itinerario, strada, strada, metà, metà, un altro, un altro, sicurezza, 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 temperatura, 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 tomba, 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 vero, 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 avvocato, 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 pericoloso, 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 generalmente, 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 ape, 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 scienziato, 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 obbedire, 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 sicurezza, sicurezza, temperatura, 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 tomba, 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 vero, vero, avvocato, Avvocato Pericoloso Pericoloso Generalmente Generalmente Ape Ape Scienziato Obedire Scuotere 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 Cartolina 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 Hamburger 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 Frita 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 E E E E E Astuccio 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 Mal Mal di denti Scegliere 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 Maglietta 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 hamburger fritta e astuccio astuccio mal di denti mal di denti scegliere scegliere sopravvivenza sopravvivenza maglietta maglietta principale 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 dimenticare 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 cercare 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 scegliere sopra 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 plastica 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 program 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 fuoco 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 i soldi i soldi i soldi i soldi amico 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 costino scegliere e di l'acqua rossi sui scegliere esplacere e di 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 programma fuoco passato passato i soldi amico rumore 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 combattimento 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 signore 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 debole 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 altro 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 fatto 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 coraggioso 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 scoprire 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 in l'uomo l'uomo il l'uomo l'uomo amore combattimento combattimento signore signore debole debole altro altro fatto fatto coraggioso coraggioso scoprire scoprire giro giro internet internet raggiungere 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 per cento per cento per cento per cento per cento catturare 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 Grafico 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 Insetto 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 Consigliare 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 Autista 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 Orgoglioso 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 qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta giallo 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 raggiungere raggiungere percento percento catturare catturare grafico grafico insetto insetto consigliare consigliare autista autista orgoglioso orgoglioso qualche volta qualche volta qualche volta giallo giallo comida aereo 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 bruciare bruciare Bruciare. Bruciare. Impressionare. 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 Grazie. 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 Fallire. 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 Comunicare. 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 Tacchino. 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 Lezione. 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 Accadere. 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 Aereo. Aereo. Bruciare. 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 Impressionare. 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 Grazie. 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 Lezione. Tacchino. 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 Lezione. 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 Attore. Attore. Accadere. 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 La minestra. La minestra. La minestra. La minestra. La minestra. La minestra. importante importante febbre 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo ordine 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 Palla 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 Calendario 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 Nessuno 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 Pasto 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 Ciao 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 La minestra La minestra Importante Importante Febbre Febbre Essere Essere D'accordo Essere D'accordo Ordine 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 Stere Pensen Ledine Palla Palla Calendario Calendario Nessuno Nessuno Pasto Pasto Ciao Ciao Sottrarre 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 Riga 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 Noi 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 Cameriere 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 Luce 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 Rica Ricco Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Avanti. Durante. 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 Sottrarre. Sottrarre. Riga. Riga. Noi. Noi. Cameriere. Cameriere. Riciclare. Riciclare. Luce. Luce. Ricco. Ricco. Space Shuttle. Space Shuttle. Avanti. Avanti. Durante. Durante. Nebbioso. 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 Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Sussurro. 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 Luna. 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 Sorta. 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 torta direttore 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 classico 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 nebbia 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 nebbioso nebbioso cartone animato cartone animato tredici tredici sussurro sussurro protetario protetario luna luna torta torta direttore direttore classico classico nebbia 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 taglio di capelli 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 solido Solido Stupefacente Stupefacente Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Volontario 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 Servizio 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 Futuro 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 Veloce Veloce Già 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 Strano Taglio di capelli Taglio di capelli Solido Solido Stupefacente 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 Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Conquistere Capitura Strano.